Il mondo della politica abruzzese è il luto per la scomparsa dell'ex sindaco di Vasto Luciano Lapenna, nato a Gisi 68 anni fa e deceduto in seguito a una dura malattia. Una vita trascorsa al servizio delle istituzioni, quella di Luciano Lapenna, che è stato un politico di spicco dell'area vastese, ricoprendo l'incarico di sindaco e consigliere comunale a Vasto, assessore provinciale, consigliere regionale, vicepresidente del Consiglio regionale, presidente del Lancio Abruzzo e segretario del circolo di Vasto del PD. Tra i tanti messaggi di cordoglio si registra anche quello del sindaco di Vasto, Francesco Menna. Ciao Luciano, mi mancherai tantissimo. Tutta l'amministrazione comunale si legge in una nota di Palazzo di Città, si unisce al dolore della moglie Bianca, del fratello Patrizio e di tutta la famiglia. è una gravissima perdita. Nel 2006 Luciano Lapenna è diventato primo cittadino di Vasto per i successivi due mandati e proprio nel momento in cui Vasto è ora in piena campagna elettorale è arrivata questa triste notizia, cordoglio non solo dal mondo politico, ma anche dai semplici cittadini.